Buona domenica a tutti. Iniziamo questo nostro incontro con il Vangelo, con un canto, una preghiera. Shema Israel, ascolta Israele. Shema Israel, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Ascolta Israele, il Signore è il nostro Dio, il Signore è uno. Shema Israel, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Ascolta Israele, il Signore è il nostro Dio, il Signore è uno. Leggiamo il brano del Vangelo di Giovanni, il capitolo 20, dal versetto 19 al versetto 29. La sera di quel giorno, il primo della settimana, mentre erano chiuse le porte del luogo dove si trovavano i discepoli per timore dei giudei, venne Gesù, stette in mezzo e disse loro: pace a voi. Detto questo, mostrò loro le mani e il fianco, e i discepoli gioirono al vedere il Signore. Gesù disse loro di nuovo: pace a voi. Come il Padre ha mandato me, anch'io mando voi. Detto questo, soffiò e disse loro: ricevete lo Spirito Santo. A coloro a cui perdonerete i peccati saranno perdonati, a coloro a cui non perdonerete non saranno perdonati. Tommaso, uno dei 12, chiamato Didimo, non era con loro quando venne Gesù. Gli dicevano gli altri discepoli: abbiamo visto il Signore. Ma egli disse loro: se non vedo nelle sue mani il segno dei chiodi, e non metto il mio dito nel segno dei chiodi, e non metto la mia mano nel suo fianco, io non credo. 8 giorni dopo i discepoli erano di nuovo in casa, e c'era con loro anche Tommaso. Venne Gesù a porte chiuse, stette in mezzo e disse: pace a voi. Poi disse a Tommaso: metti qui il tuo dito e guarda le mie mani, metti la tua mano e mettila nel mio fianco, e non essere incredulo, ma credente. Gli disse Tommaso: mio Signore e mio Dio. Gesù gli disse: perché mi hai veduto, tu hai creduto. Beati quelli che non hanno visto e hanno creduto. Bellissimo questo brano, che completa un po' il manifestarsi di Gesù. Ma torniamo indietro per capire bene. I discepoli, gli apostoli, sono lì, in quella stanza al piano superiore, dove avevano sperimentato il paradiso, stanza della Pasqua, stanza dell'amore, stanza dove Gesù aveva lavato i loro piedi, aveva dato il segno del pane e del vino come la sua presenza costante nella loro vita. Gesù si era donato. Ora sono lì, al buio, paura, terrore, con l'inferno dentro il cuore, per la vergogna di averlo abbandonato, di averlo tradito. Sono tutti fuggiti in quella sera nell'orto. Si salvi chi può, era il grido della fuga. Nessuno gli è stato vicino nel momento difficile. Ora lì sono in silenzio, vergognosi. Quella vergogna che scarnifica l'anima e il cuore. È stato facile accusare Giuda di essere traditore. Ora ognuno si ritrova
ad essere stato traditore di Gesù. Però non basta la vergogna per purificare il cuore. Ognuno cerca un suo angolo buio per stare con se stesso. Ma ecco che arriva Maddalena, irrompe nella stanza, come irrompe l'amore, e dice la notizia che nessuno si aspettava. Hanno portato via il Signore e non so dove l'hanno messo. Ferma, Maddalena, ferma, forse ti sei sbagliata, forse il tuo amore ti rende cieca. Questi uomini duri, questi uomini forti, però Maria è sicura di sé. Lo hanno portato via, lo hanno rubato. Il Signore hanno portato via Gesù. Ed ecco che Pietro, il discepolo che Gesù ama, vanno al sepolcro. L'abbiamo visto domenica scorsa. Cosa è successo? Lo hanno rubato. Questo giorno della Pasqua è tutto un correre, un toccare, un riconoscere, un giorno sospeso. Anche noi stiamo facendo l'esperienza di questo essere sospesi. Non c'è più nessuna certezza. Abbiamo elaborato verità che si sono rivelate solamente soggettive, creando ansie, incertezze. In questi giorni di noia e di sopportazione abbiamo anche bevuto acriticamente tutto quello che arrivava dalle televisioni, dai social. Basta che finisca questa quarantena, non ce la facciamo più. Hanno proliferato le fake news e c'è stata anche una gara quasi ad approvarle o a smentirle. Un potere che si è alimentato della paura che ci avvolgeva e che ci avvolge. Nel Vangelo di Pasqua c'è un cercare. Entriamo nella storia. Ecco, nelle nostre paure Gesù si diverte a infrangere le regole. Non viene con rimproveri, ma con doni del suo amore, pace e spirito. Mostra i segni della violenza sul suo corpo e rassicura la sua fiducia a quegli uomini che aveva scelto. Come il Padre ha mandato me, io mando voi. Chi viene mandato da Gesù non sono i perfetti, sono quelli che hanno fatto l'esperienza della fragilità. E proprio perché hanno fatto l'esperienza della fragilità, Dio li manda perché portino la loro esperienza dell'incontro con Gesù. Quanti rimproveri avremmo fatto noi, che ci sentiamo anche padroni del cuore di Dio, mettendo sulla sua bocca le nostre stupidità, i nostri risentimenti, la nostra sete di potere. Basta, basta. Speriamo che questa pandemia ci insegni la debolezza e il bisogno di accogliere con fiducia la vita. Gesù a quegli uomini rivolge il suo sguardo d'amore e di rinnovata fiducia. Dona lo Spirito, insufla lo Spirito. È il termine, è il verbo che viene usato all'inizio, nella prima pagina della Bibbia, quando insuflò lo Spirito. È questo Spirito che aleggiava sulle acque. È lo Spirito che rende nuovo il cuore, rende nuova la vita. Dio ha un cuore materno e si fa carico anche delle nostre vergogne. Il male non ferma Dio, anzi è occasione della vera manifestazione del suo amore. Come dico io tante volte, Dio si diverte a cercare, a trovare il perduto e il lontano, a perdonare e ad abbracciare. Noi possiamo sperimentare questo abbraccio, un abbraccio senza se e senza ma. Nel corso della storia troppe volte abbiamo identificato Dio con noi per sentirci a posto e scusati nelle nostre sciocchezze. Dio viene a noi e ci sussurra con il tocco sereno del suo sguardo: coraggio, non disperare, non ti abbattere, io ti amo e basta. Lasciati amare. Non ti amo perché tu mi ami o mi amerai.
Io ti amo perché sei mio e farai l'esperienza di essere amato da me. Solo così potrai imparare ad amare. L'amore non si impara sui libri, ma lasciandosi amare amando. Io sogno una Chiesa, popolo di Dio che coraggiosamente si relaziona con tenerezza, perdono e rinnovata fiducia. Ah, a proposito, ma dov'era Tommaso? Sulla sua assenza si potrebbero scrivere interi romanzi. Mi è piaciuto molto il film per la televisione del 2001 di Mertes. Tommaso non c'era lì quella domenica perché non si era arreso alla notizia. Se il corpo è stato rubato, da qualche parte sarà. Io lo vado a cercare e una volta trovato lo seppellirò in un posto sicuro. E così si mette a cercarlo da tutte le parti. Che bello questo cercare. Quante volte ci stanchiamo a cercare. È il frizzante della vita, è il vitale della vita, cercare. Quante volte anche noi, intestarditi dalle nostre sicurezze, percorriamo strade lontane, esplorando sepolcri vuoti nella carne sofferente dei nostri fratelli a causa dell'egoismo e della indifferenza. Quanto tempo di paura, di instabilità stiamo vivendo. Abbiamo creduto di aver costruito la felicità con il possesso delle cose e delle persone, credendo che il futuro fosse secondo la filosofia non mi deve mancare nulla, in quanto la felicità è una conquista a tutti i costi, non è un dono delle belle relazioni. Il risorto consegna l'altro come parametro della felicità. Si giunge alla salvezza amando. Vai per il mondo e annuncia. Gesù a questo appuntamento non trova Tommaso. No problem. Torno domenica prossima. Ma che bello! Noi avremmo imprecato, ma dove è andato questo? No, no problem. Torno domenica prossima. Quanta bella questa pazienza amorosa di Dio per noi. Dio non ha fretta. Lui è il Signore del tempo. 8 giorni dopo Tommaso c'è, in quella sala, che è diventata la prima chiesa. Lo immagino, questo Tommaso, in fondo al gruppo, un po' nell'ombra, timoroso. Aspetta un rimprovero. Quando arriva Gesù, nulla di nulla. Non ci sono appelli, Tommaso, c'è Tommaso? No, non ci sono rimproveri. Quante volte noi, alla mancanza dei fratelli o al loro ritardo, vomitiamo addosso le nostre impazienze, i nostri rimproveri, i nostri giudizi, che servono solamente a nascondere le nostre sconfitte. Gesù, con un sorriso che prende l'anima, dice con tutta la dolcezza dell'amico: Tommaso, vieni qui, metti la tua mano sulle ferite e fidati, credi. Quelle ferite diventano feritoie, portoni spalancati dove passa l'amore. Quelle ferite sono solchi aperti che accolgono il seme, come vi ho detto domenica scorsa. E ora raccolgono la fede embrionale di Tommaso, che è in ciascuno di noi. Dentro quelle feritoie di grazia esplodono la gioia incontenibile delle parole della fede fresca. Mio Signore e mio Dio. Non c'è altro da dire. Ci sono solo abbracci. Sentendosi amato, non può che amare quello che ha. Mi piace concludere queste meditazioni dicendo: ti amo, Gesù, perché con l'amore non scherzi e non giochi. Le ferite dei chiodi non le hai tolte. Non sono lì per farci vergognare,
ma sono lì perché testimoni del tuo amore di gratuità. Non ti vergogni tu, Gesù, di essere stato trattato da scomunicato e da malfattore. Quei segni sono e saranno per sempre la certezza del tuo amore. Vorrei concludere. È questa l'avventura della mia vita. Essere feritoia dove passa l'amore del Signore. Vorrei pregare così insieme con voi. Gesù, mi ami talmente tanto che ti servi delle mie fatiche e delle mie incredulità per fare di me il tuo capolavoro. Vedrai, Gesù, insieme faremo cose grandi. Buona domenica. Concludiamo questo nostro incontro ancora con un canto che si intitola Danzi dentro me. È bello stare un po' con te, è bello sentire quel che nasce, a volte il tempo scompare, ma non basta per riposare. Dammi la luce, Signore, dammi un silenzio per costruire amore. Sei tu, Signore, che danzi dentro me. Io ti seguirò ovunque tu mi condurrai. Sei tu, Signore, che danzi dentro me. Io ti seguirò ovunque tu mi condurrai. Io ti amo e tu lo sai, anche se a volte me ne andai. Mettimi dentro il tuo sguardo e rassicurami nella tua mano. Dammi la luce, Signore, dammi un silenzio per costruire amore. Sei tu, Signore, che danzi dentro me. Io ti seguirò ovunque tu mi condurrai. Sei tu, Signore, che danzi dentro me. Io ti seguirò ovunque tu mi condurrai. È bello poterti respirare, è bello sognare di volare, e quando il cuore si accende allora la vita riprende. Dammi la luce, Signore, dammi un silenzio per costruire amore. Sei tu, Signore, che danzi dentro me. Io ti seguirò ovunque tu mi condurrai.